Ciao, benvenuti su Storie di Tradimento. Prima di iniziare, sarebbe molto apprezzato se vi iscriveste al mio canale, metteste mi piace al video e lasciaste un commento qui sotto. Questi semplici click significherebbero molto per il futuro di questo canale e ricompenserebbero davvero lo sforzo che metto ogni giorno. Ora, senza ulteriori indugi, iniziamo. Io, uomo di 38 anni, mi sono sposato con mia moglie, una donna di 33 anni, 2 anni fa. Eravamo fidanzati da 3 anni e lei era più interessata al matrimonio di me, ma per farla felice ho accettato. Circa un anno fa abbiamo iniziato a provare ad avere un bambino, su insistenza di mia moglie. Abbiamo avuto molte difficoltà durante il periodo in cui cercavamo di concepire, tanto che la mia salute mentale ha iniziato a risentirne. Pochi giorni dopo il test, i medici mi hanno detto che ero sterile, notizia che mi ha spezzato il cuore. Anche se avere un bambino non era la mia idea, avevo iniziato a immaginare la mia vita da padre e volevo davvero essere uno. Quindi scoprire che non sarei mai stato in grado di essere padre è stata la notizia più devastante per me in quel momento. Ma il peggio doveva ancora arrivare. Stavo cercando di trovare il coraggio di dire a mia moglie che ero io il motivo per cui non riuscivamo a concepire, ma avevo paura della sua reazione. Lei era già stata così cattiva con me che non potevo immaginare la sua reazione quando avrebbe scoperto che quello che voleva probabilmente non sarebbe mai successo con me. Così ho aspettato alcuni giorni dopo aver saputo i risultati del mio test per dirle, ma è stata lei a sorprendermi. 4 giorni dopo aver saputo di essere sterile, mi ha fatto sedere e mi ha detto che aveva delle notizie molto importanti da condividere con me. Ed ero estremamente spaventato, perché pensavo che in qualche modo avesse scoperto la mia sterilità. Ma no, voleva dirmi che finalmente era incinta. Ero scioccato nel profondo di me per quello che stava dicendo. Ma fortunatamente lei era beatamente ignara dei miei veri sentimenti e ha iniziato a festeggiare quasi subito. Il giorno successivo mi sono sottoposto nuovamente ai test per confermare di essere veramente sterile. E ancora una volta ho ricevuto gli stessi risultati. Ero confuso perché, se non ero il padre, allora mia moglie stava sicuramente tradendomi. Le procedure mediche di cui aveva bisogno per concepire artificialmente erano costose e, poiché ero l'unico a lavorare tra noi due, non avrebbe potuto farlo senza chiedermi prima i soldi. Quindi era ovvio che stava tradendo. L'idea stessa era così strana e orribile che non ho fatto nulla al riguardo per alcuni giorni, mentre mia moglie pianificava una festa in grande stile per annunciare la sua gravidanza. Lei sembrava davvero felice e io ero altrettanto distrutto, ma non potevo mostrarlo perché dovevo arrivare a capo di tutta questa situazione. Non ho nemmeno detto alla mia famiglia cosa stava succedendo e ho tenuto tutto sotto controllo perché era troppo scomodo e personale per essere condiviso con qualcuno. Non potevo nemmeno dire a mia moglie quello che pensavo perché, in primo luogo, era passato troppo tempo e, in secondo luogo, volevo sapere chi era esattamente il padre del suo bambino, perché se l'avessi affrontata, forse lei sarebbe semplicemente andata via e non avrei mai saputo. Fortunatamente, ho scoperto il giorno della festa stesso. Molti hanno partecipato alla festa, inclusi le nostre famiglie, i nostri amici e alcuni dei miei colleghi di lavoro. Ha anche invitato uno dei nostri vicini, che vive proprio di fronte a noi. Il nostro vicino, un uomo di 27 anni, è decisamente più attraente di me. Non c'è dubbio, non solo di me, ma probabilmente è più bello della maggior parte delle persone, dato che è un modello, ma sta ancora cercando di farsi un nome nel mondo della moda. Si è trasferito con sua zia, proprietaria della casa in cui vive, così da essere più vicino alla città, poiché la sua famiglia vive molto lontano. Mia moglie ha sempre avuto un debole per questo ragazzo e cucinava per lui e sua zia quando si era trasferito inizialmente. È venuto anche a cena da noi qualche volta e abbiamo chiacchierato del suo lavoro. È una persona colta e ben parlata ed è anche un laureato in letteratura, come mia moglie. Quindi hanno molto in comune e hanno subito legato la prima volta che si sono incontrati. Non avevo nulla contro il ragazzo dato che sembrava abbastanza dolce e fidavo anche di mia moglie. Ma quando è entrato in casa il giorno della nostra festa e gli occhi di mia moglie si sono illuminati, ho capito che qualcosa era cambiato.
Lei ha fatto di tutto per raggiungerlo non appena è entrato e lo hanno abbracciato più a lungo di quanto non avesse abbracciato gli altri ospiti. Nessun altro sembrava accorgersene, ma io sì, e potevo dire che avevano qualcosa in corso, ma avevo solo bisogno di un modo per confermarlo. Così ho deciso di scusarmi per andare in bagno, ma invece sono andato in camera da letto e ho aperto il laptop di mia moglie. Ero riuscito a controllare il suo telefono mentre dormiva alcuni giorni dopo che mi aveva detto di essere incinta, ma non avevo trovato nulla di sospetto. Accedere al suo laptop si era rivelato un po' più difficile perché ogni volta che ero a casa, lei stava costantemente guardando qualcosa o scrivendo qualcosa su di esso. Ogni volta che le chiedevo cosa stesse facendo, girava lo schermo lontano da me e mi diceva che stava lavorando al suo romanzo, cosa che andava avanti da mesi, e io rispettavo la sua privacy perché pensavo davvero che stesse lavorando a un romanzo. Ora la situazione era cambiata e ero abbastanza sicuro che non ci fosse nessun romanzo e che fosse solo una scusa per nascondere il contenuto del suo laptop da me. Fortunatamente non c'era nessuna password o qualcosa del genere, quindi avevo accesso facile. Dopo aver cercato un po', sono riuscito a trovare un altro account email oltre a quello reale. Sono passato a quello e ho controllato le email che erano state inviate e ricevute. Ho letto quelle email e erano piene di confessioni d'amore da parte di mia moglie e anche dall'altro ragazzo, il nostro vicino. Ho riconosciuto l'indirizzo email dato che stava usando il suo vero nome e nelle email più recenti lei gli diceva che era incinta. Lui non l'ha presa bene ed era contrariato, quindi la corrispondenza si era interrotta per un po', presumibilmente perché voleva chiudere la relazione, ma mia moglie non voleva lasciarlo andare. Alla fine ho ottenuto l'email peggiore di tutte, in cui lei Gigli diceva che aveva parlato con una sua amica che è avvocato e che l'avrebbe aiutata a chiedere il divorzio subito dopo la nascita del bambino. La ragione per cui aveva persino cercato di convincermi a fare un bambino con lei era in modo che potesse ottenere sia gli alimenti che il sostegno per il bambino dopo il divorzio, così da poter partire con il nostro vicino qualche mese dopo e vivere felici e contenti. Ero inorridito quando ho letto quella email e posso ancora sentire la sensazione di nausea che mi prendeva ogni volta che ci pensavo. Comunque, ho scosso via qualsiasi sentimento stessi provando e sono tornato al lavoro. Ho scattato diverse foto dell'email sul mio telefono prima di spegnere il computer e rimetterlo dove l'avevo trovato. Ero meno preoccupato per il tradimento e più disgustato da quello che mia moglie stava cercando di fare. Tradire è una cosa, ma cercare di ingannarmi per avere un figlio con lei e poi farmi pagare tutti quei soldi solo per finanziare la sua vita da sogno con il suo ragazzo in difficoltà economiche era così psicotico. E la ciliegina sulla torta era che lei era un'attrice così brava che non avevo sospettato nulla fino ad allora. La sua felicità era quasi inquietante, ma ero così arrabbiato per tutto questo che avevo deciso di vendicarmi. Avevo deciso di andare avanti e poi farle cadere la bomba quando meno se lo aspettava. Non c'era modo che l'avrei lasciata andare via senza che sentisse il dolore, il tradimento e la frustrazione che avevo provato quando avevo scoperto la sua disonestà. Chiamatemi psicopatico, ma ho fatto quello che dovevo fare. Quindi, per i successivi 9 mesi, ho interpretato il marito e padre perfetto in attesa. È stato difficile sapere che mi stava mentendo costantemente, ma più mentiva e fingeva di essere felice con me, più rafforzava la mia determinazione a portare a termine il tutto. Ho partecipato a ogni visita dal dottore e mi sono assicurato che prendesse tutte le sue vitamine in tempo e sono stato il miglior marito che uno potrebbe desiderare. Poi, finalmente, qualche giorno fa, mia moglie è entrata in travaglio. Ero estremamente nervoso, come chiunque sarebbe nella mia situazione, ma ho messo da parte tutto e l'ho portata in ospedale da solo. Avevo già chiamato i suoi genitori, ma non i miei, poiché non volevo che fossero presenti nel caso le cose diventassero troppo drammatiche. Comunque, i suoi genitori hanno dovuto guidare per un'ora per arrivare all'ospedale, quindi abbiamo avuto un po' di tempo da soli e è stato allora che ho scelto di farle cadere la bomba. Una volta che è stata sistemata nella stanza, le ho detto che sarei uscito a chiamare il nostro vicino perché potesse essere lì per lei. Lei sembrava presa alla sprovvista e balbettava un po' mentre diceva che non c'era bisogno di quello e che non voleva uno sconosciuto nella stanza mentre partoriva.
Allora le ho sorriso e le ho mostrato i risultati del mio test di fertilità insieme ai documenti per il divorzio, che avevo fatto in modo di portare con me quel giorno. Lei ha esaminato tutto, ancora confusa, quindi le ho spiegato che non sarei stato in grado di metterla incinta anche se avessi voluto e che il bambino non era mio. Poi le ho parlato delle email che avevo trovato sul suo account super segreto e in quel momento ha finalmente capito cosa stava succedendo. L'espressione sul suo viso era impagabile mentre uscivo e lei lottava per trovare le parole. Pensavo di dover restare in ospedale anch'io, perché è così che batteva forte il mio cuore quando finalmente sono uscito e ho chiamato il nostro vicino per informarlo che mia moglie era in travaglio. Non ho nemmeno aspettato la sua risposta e ho riattaccato il più velocemente possibile. Poi sono salito in macchina e ho aspettato che la famiglia di mia moglie arrivasse. Non appena ho visto la macchina di suo padre arrivare nel vialetto, sono scappato il più velocemente possibile. Ho anche spento il telefono per sicurezza e ho guidato per un po' finché non sono arrivato a questo motel un po' fuori città. Avevo già fatto le valigie alcune settimane fa e le avevo nascoste nel bagagliaio della mia auto, quindi avevo tutto ciò di cui avevo bisogno con me e non ero stato colto alla sprovvista in nessun momento. Ho passato il resto della giornata a guardare la televisione, a bere birra e a fare tutto il possibile per non pensare a nulla. Quella notte ho dormito abbastanza pacificamente, sapendo che finalmente ero fuori da quell'intera recita. La mattina successiva mi sono svegliato e finalmente ho riacceso il telefono. Naturalmente c'erano centinaia di messaggi da parte di mia moglie e del nostro vicino, nessuno dei quali ho nemmeno aperto. Ma ho letto alcuni messaggi che i miei genitori e mio fratello mi avevano inviato. Immagino che mia moglie li avesse contattati quando non era riuscita a raggiungermi, quindi ho deciso di richiamare i miei genitori e parlare con loro. Gli ho detto che sarei tornato a casa tra poco e ho anche chiesto loro di far venire mio fratello, così avrei potuto spiegare l'intera situazione a loro perché si meritavano una spiegazione per quello che stava succedendo. Sono andato a casa dei miei genitori e mio fratello era già lì. Tutti sembravano confusi e un po' irritati, il che era naturale perché per loro avevo appena perso la nascita di mio figlio e li avevo fatti perdere anche la nascita del loro nipote. Ma li ho fatti sedere e ho spiegato tutta la storia a loro e ho spiegato loro le mie ragioni per quello che avevo fatto e quando ho finito di raccontarla erano senza parole. Ero pronto a essere bombardato di domande e accuse, ma non è successo nulla del genere. Tutto quello che mio padre ha detto è stato che sperava che non succedesse niente di peggio. E se gli altri avevano altri commenti, non hanno detto nulla, quindi era tutto tranquillo da quella parte. È passata qualche giorno e mentre la mia famiglia non ha detto molto, mia moglie ha fatto di tutto per accusarmi di averle rovinato l'esperienza di diventare madre per la prima volta. Ha cercato di chiamarmi e mandarmi messaggi da allora, ma non ho risposto a nulla. Perfino il nostro vicino mi ha mandato un messaggio poche ore fa dicendo che mia moglie era davvero sconvolta e che avremmo dovuto mettere da parte le nostre differenze per amor suo e almeno cercare di sistemare le cose con lei. Non posso credere alla sfacciataggine di queste persone che ancora cercano di parlarmi e far sembrare che questo sia solo una piccola cosa su cui mi sto arrabbiando. Ha menzionato un paio di altre cose nel suo messaggio, come il fatto che mia moglie aveva iniziato a innamorarsi di nuovo di me durante la gravidanza, il che era stato uno shock anche per loro, quindi avrei almeno dovuto provare a dare una seconda possibilità al nostro matrimonio. Io chiamo queste cazzate, perché se si fosse innamorata di nuovo di me, allora perché il nostro vicino era ancora in gioco? Non so perché pensano che io sia così stupido. Mia moglie è sconvolta, ma non c'è niente che io possa fare al riguardo. È soprattutto arrabbiata perché sapevo tutto fin dall'inizio, ma avevo scelto di stare con lei e sopportare tutto questo teatrino, e mi ha accusato di averle mentito. Aggiornamento 1. È passata quasi una settimana dalla nascita del bambino e sto ancora soggiornando in una stanza d'albergo. Non sono ancora stato a vedere mia moglie e non ho intenzione di andarci. Lei continua a mandarmi messaggi e chiamarmi, ma non so perché, dato che ho reso abbastanza chiaro che non sono interessato a parlarle o a sentire quello che ha da dire. Non l'ho ancora bloccata, ma ho bloccato il nostro vicino dato che si era preso la briga di mandarmi un messaggio per ricordarmi che mia moglie aveva ancora speranze e voleva che tornassi da lei.
Sono sicuro al 100% che l'unico motivo per cui è ancora con lei e cerca di farmi perdonare è in modo che lei possa ottenere qualcosa dal divorzio e dagli alimenti, dato che entrambi sono praticamente disoccupati. Mia moglie era una casalinga, cosa che ho apprezzato e rispettato, ma non stava solo a casa a fare le faccende, stava anche tradendo dietro le mie spalle, il che era imperdonabile. E prima che qualcuno mi attacchi, non sono stato io a suggerire che lei lasciasse il lavoro dopo il matrimonio. Infatti ero piuttosto supportivo quando stavamo uscendo insieme e lei lavorava. Ma è stata lei a dire che voleva smettere e prendersi cura della nostra casa. Quindi non mi sono opposto perché guadagnavo abbastanza bene comunque. Sono abbastanza sicuro che il mio avvocato riuscirà a farmi evitare di pagare gli alimenti una volta che potremo dimostrare che mi stava tradendo. Cosa che spero sarà facile. Per quanto riguarda il nostro vicino, lui continua a lottare per trovare ingaggi ben pagati come modello, quindi gestire le sue spese, quelle di mia moglie e un bambino in più sarà quasi impossibile per loro, anche con tutti i loro soldi messi insieme. Quindi buona fortuna a loro. Sono solo grato di essere fuori da questo pasticcio e di non dovergli dare nulla, nemmeno la mia attenzione. Spero solo che mia moglie si renda conto di ciò e non sprechi più il mio tempo contestando il divorzio. Spero che non lo faccia, ma dato il completo mancanza di cervello potrebbe anche farlo, quindi sono preparato anche a questo. Le foto delle email scambiate sul suo account email segreto sono ancora al sicuro sul mio telefono e salvate sul mio laptop, quindi non sono troppo preoccupato anche se decidesse di cancellare il suo account, non può cancellare quelle immagini che ho e so che sarò a posto. Nel peggiore dei casi le pagherò gli alimenti, ma almeno non dovrò stare con lei. Dovrebbe considerarsi fortunata che le sto dando tempo per lasciare la nostra casa da sola e non l'ho fatta sfrattare con la forza, dato che la casa è registrata a mio nome. Spero per il meglio ora, e forse tutto questo si risolverà abbastanza presto. Aggiornamento 2. Avevo ragione, mia moglie è un idiota e ha deciso di negoziare, dato che non era contenta dell'accordo che le avevo offerto, che era fondamentalmente solo l'importo che aveva speso durante il corso del matrimonio, e anche quello mi sembrava piuttosto generoso. Non capisco nemmeno quale miracolo pensi che accadrà, ma va bene per lei. Mi ha mandato un messaggio ieri, dicendo che aveva liberato la casa oggi, e sono tornato felice, pensando che probabilmente si fosse trasferita dai suoi genitori o qualcosa del genere. Ma sono rimasto molto deluso nell'apprendere che si era solo trasferita nella casa del nostro vicino di fronte e che avrei ancora dovuto vedere lei e la faccia del suo ragazzo ogni singolo giorno. Ho persino considerato di tornare a vivere in un albergo, ma non l'ho fatto poiché questa era la mia casa e avevo ogni diritto di vivere dove volevo. Non avevo intenzione di fare le valigie e andarmene solo perché avrebbero cercato di farmi sentire a disagio. Mi chiedevo perché mia moglie non fosse andata a vivere con i suoi genitori invece, dal momento che vivere con il nostro vicino avrebbe avuto un impatto negativo sul caso di divorzio e stava solo peggiorando la situazione per se stessa. Ma non ho dovuto pensarci troppo, perché mentre scorrevo tutti i messaggi non letti che avevo ricevuto da molte persone fino ad ora, ho notato anche uno da parte del padre di mia moglie. Non avevo risposto a diverse persone che mi avevano mandato messaggi negli ultimi giorni e il suo messaggio era anche andato perso tra questi. Era un lungo testo su quanto fosse dispiaciuto per quello che sua figlia aveva fatto e mi diceva che erano fortemente contrari alle sue azioni. Il padre di mia moglie diceva queste cose, quindi significava molto per me e validava così tanto le mie emozioni che ho quasi pianto, ma ho trattenuto le lacrime comunque. Si scusava per il comportamento di mia moglie e mi diceva che l'avevano tagliata fuori dal momento in cui mi aveva detto che voleva contestare il divorzio. Finora nulla di quello che mia moglie aveva fatto aveva avuto senso per me, dal momento che tutto quello che aveva fatto alla fine si sarebbe ritorto contro di lei e sicuramente anche qualcuno come lei avrebbe dovuto rendersi conto che era così. O era davvero stupida o aveva ancora qualche trucco malato e contorto nella manica. Spero che non sia il secondo, ma non lo metterei oltre a lei. È davvero la peggiore. Questa situazione di convivenza sicuramente porterà a complicazioni e sono sicuro che cercheranno di farmi sentire a disagio o geloso, ma sono determinato a non lasciarli entrare sotto la pelle e provocarmi, perché sicuramente useranno tutto ciò contro di me.
Considerando tutto, sto ancora risparmiando una fortuna dato che non devo vivere in un albergo. È passato un mese da quando sono iniziate le trattative per il mio accordo di divorzio e finora stanno andando molto male per mia moglie. Sono riuscito a dimostrare che mi stava tradendo e lei ha persino reso il mio lavoro più facile trasferendosi con l'uomo che avevo accusato di avermi tradito, quindi non c'erano dubbi sulla validità delle mie affermazioni. Ha cercato di inventarsi alcune false accuse su come fossi un alcolizzato, il che è anche il motivo per cui ero sterile, e quindi aveva avuto una relazione perché quando stavamo cercando di concepire ero diventato molto crudele e amaro nei suoi confronti. Ma tutto questo è stato smentito abbastanza facilmente, poiché tutti sapevano che avevo smesso di bere l'anno scorso quando avevamo deciso di iniziare a provare ad avere un bambino e non avevo più toccato alcol da allora. Ancora una volta, non so perché pensasse che avrebbe funzionato ed è stato piuttosto stupido da parte sua. Immagino stesse solo aggrappandosi a un filo, poiché il suo piano iniziale era fallito miseramente e ora era troppo impegnata a essere madre per essere una mente criminale. Era troppo impegnata e il padre di suo figlio era troppo stupido, quindi eccoli lì. Ormai entrambi sappiamo che le probabilità che lei se ne vada con qualsiasi tipo di alimenti sono molto scarse e immagino che debba aver detto al suo ragazzo, dato che qualche giorno fa è stata cacciata senza cerimonie dalla sua casa con suo figlio. Sì, è vero, ho sentito un sacco di urla e grida provenire dalla loro casa. E poi, in pochi minuti, ho visto mia moglie e suo figlio essere spinti fuori di casa, mentre il padre urlava cose assolutamente disgustose su di lei e la insultava con ogni nome nel libro. Osservavo tutto questo mentre ero nel mio soggiorno, e nel momento in cui l'ho visto spingere mia moglie fuori mentre portava il bambino, sono corso fuori per aiutare, inimicizia a parte. Non potevo lasciare che un povero bambino innocente soffrisse per qualcosa che non era nemmeno colpa sua. Entro il tempo che sono arrivato al suo portone, lui aveva già sbattuto la porta mentre mia moglie e suo figlio piangevano entrambi. Ho preso il bambino in braccio e ho afferrato la mano di mia moglie per poterli portare nella mia casa dall'altra parte della strada e poi ho chiamato mio suocero affinché venisse a prenderla. Entro un'ora si è presentato e l'ha portata via, ringraziandomi ancora per tutto quello che avevo fatto. Durante quell'ora mia moglie piangeva come una bambina, quindi di fatto stavo calmando sia la madre che il bambino da solo. Volevo chiamare anche la polizia, ma lei è riuscita a persuadermi a lasciar perdere, dato che non voleva più problemi. Si scusava ancora e ancora per tutto ciò che era successo e mi diceva che era stata così disperata di stare con la persona che amava che aveva perso tutto il suo rispetto per se stessa e la sua moralità, e ne era davvero dispiaciuta. Mi ha detto che avrebbe accettato qualsiasi cosa accadesse e che non avrebbe negoziato più, così il divorzio potrebbe essere finalizzato più velocemente. Suppongo che sia una cosa buona. Spero che decida di sporgere denuncia alla fine contro questo OD e che si curi, ma almeno io ho fatto tutto il possibile e sono stata una persona per bene e non rimpiango nulla. Nonostante le circostanze difficili, mi sento sollevato di aver agito con integrità e di aver fatto tutto il possibile per proteggere un innocente in un momento di bisogno. Ora, con la situazione leggermente più tranquilla e il divorzio in via di finalizzazione, spero solo che mia moglie possa riflettere sulle sue azioni e trovare la forza di ricostruire la sua vita in un modo più onesto e rispettoso, non solo verso gli altri, ma anche verso se stessa. Nel frattempo, io continuerò a concentrarmi sulla mia guarigione e sul mio futuro, sperando che, con il tempo, possiamo entrambi trovare pace e felicità, seppur separatamente. Grazie per aver ascoltato la mia storia. Alla prossima!